Nessuno di voi lo comprese, il mio fanciullo Bitinio. Sì, che affrontaste il fiume per toglierlo alle acque. Certo, io lo viziai. Pure noi tutti non facemmo che gravarlo di pesi per attristarlo per sempre. Chi è capace di amare? Chi ne sa l'arte? Nessuno ancora. Così ho causato un male irreparabile. Ora sul Nilo è uno degli dei nutritori, e non so bene quale, e non posso raggiungerlo. E voi, folli, lo avete anche innalzato alle stelle, perché io torni ogni volta a domandarvi: è di lui che parlate? Perché mai non è un semplice morto, come vorrebbe essere, e forse nessun male gli sarebbe accaduto.